Ciao ragazzi, ed eccoci qua nel continuare questa carrellata di tutorial su questo simulatore OnResp. Oggi vedremo un altro tipo di carico specifico per basse frequenze, quindi un sub, e nel farlo vorrei spolverare un vecchio progetto della Jensen presentato nel lontano 1952 a dicembre in questo bollettino fatidico numero 4. In questo la Jensen presentava un sistema completo, ovviamente, ve lo faccio vedere, satelliti più sub, ok? E in questo ovviamente metteva in evidenza la particolarità di questo sub. Utilizzava un 15 pollici, ovviamente non più in produzione il Jensen P15LL. Dicevo, qual era la particolarità di questo carico? Che poi essenzialmente era una TL, lo si può vedere dal disegno qua, solo che questa TL era ripiegata, ok? In modo tale che il posteriore di questo altoparlante si trovasse con offset a 0 in uscita. Mi spiego meglio con un disegno. Allora, succede praticamente questo. Questa è la linea accordata al quarto d'onda, solo che, vedete, il posteriore, a differenza degli altri, si trova precisamente in uscita della linea, quindi con offset a 0, ok? Quindi questa configurazione cosa implicava? Che abbiamo la classica TL accordata al quarto d'onda, ma si aveva una somma in uscita di tutte quelle frequenze che avevano un ritardo sul segnale, ovviamente, pari a mezzo ciclo, perché in uscita l'altoparlante emette sfasato di 180 gradi. Ok? Per questo la banda passante era fortemente caratterizzata nel roll-on dal quarto d'onda e dal roll-off, cioè la chiusura della banda passante, da queste frequenze, diciamo, che andavano in somma ritardate di mezzo ciclo, cioè alla mezza lunghezza d'onda. Ok? Ne faceva un sistema molto efficiente, tant'è che è stato fortemente utilizzato in ambito pro, ovviamente, poco in hi-fi, sia per quanto riguarda gli ingombri, ma anche perché, come spesso ho ripetuto, fino a poco tempo fa, quando l'impianto veniva utilizzato specificatamente per riprodurre musica, in questa, voglio dire, sotto i 30 Hz c'è poco e nulla, quindi avere un sistema come questo che poteva raggiungere tranquillamente anche i 20 se non i 16 Hz era poco utile. Diversamente invece in ambito pro, aumentando la banda passante, essendo un sistema, come dicevo, efficiente, ha trovato un largo impiego. Difatti noi oggi lo possiamo trovare tipicamente in queste configurazioni, ce lo troviamo con questo tipo di box dove si intravede, si vede sostanzialmente il retro dell'altoparlante, mentre sul fronte, come dicevo, si sviluppa la linea che in questo caso è ripiegata. Lo possiamo vedere meglio in quest'altro disegno. Ecco qua, vedete? Il retro che sta in uscita, il fronte dell'altoparlante caricata nella TL al quarto d'onda. Si possono avere diverse configurazioni della linea, sia diciamo sdoppiata che unita. Sempre con disegno è meglio. Allora, facendo riferimento proprio a questa presentata in copertina, che è una, diciamo,
Transflex per quanto riguarda Jensen, ma tecnicamente è una tappet horn, ok? Facciamo riferimento a questo disegno qua. Il nostro altoparlante, come sempre, sta in uscita, ok? A 0 come offset in uscita, mentre sul fronte, in questo caso, la linea si sdoppia in due, vedete? Questa sulla destra, che va in uscita, questa sulla sinistra, che poi ritorna in uscita, ok? Resta sostanzialmente un ATL. Per semplicità, a volte legato più che altro agli ingombri, si ripiega più volte, ma nulla cambia. In ambito pro soprattutto, voglio dire, sapendo che quando si ripiega una linea si introducono delle perdite, ma oggi come oggi avere potenza non è un problema, quindi si preferisce avere un sistema che abbia qualche perdita ma con molto meno ingombro, infatti ripiegando l'ingombro si riduce ovviamente. In ambito hi-fi invece noi cosa ci troviamo? Tipicamente delle diciamo dei box così lunghi dove abbiamo la porta dalla quale si intravede l'altoparlante, il subwoofer nella fattispecie. Negli anni, dicevo, in ambito pro è stato molto utilizzato. Utilizzando il nome di battesimo, cioè Transflex, in Italia forse uno dei primi a trattarlo è stato il signor Sergio Canini, che molti autocostruttori ricorderanno sicuramente, personaggio storico. Nel 2003, tantissimo tempo fa, già aveva una certa età, spero che sia ancora in vita, me lo auguro. Successivamente, sempre per mia conoscenza, è stato trattato, sempre utilizzando il nome di battesimo Transflex, da Filippo Punzo, alias Audiofanatic per gli autocostruttori, che io saluto. Poi successivamente ci saranno stati anche degli altri, ma perdonatemi, non ne sono a conoscenza, ma sicuramente, visto che è un sistema di carico abbastanza particolare ed efficiente. Difatti, in ambito pro, insomma, è stato largamente usato e viene ancora tuttora utilizzato, dove si cerca una buona efficienza in bassa frequenza. E non credo di aggiungere storicamente altro. Dicevo, inizialmente Jensen era così battezzato Transflex, ma è a tutti gli effetti un tapped horn, vuol dire una linea tappata, ok? Allora, per curiosità, vorrei spiegare grosso modo il simulatore perché è molto diciamo particolare questa simulazione. Cosa fa per calcolare tutto quello che serve? In effetti crea due sorgenti, una all'inizio della linea, ovvero una all'inizio della linea tappata e ne crea un'altra all'uscita della linea o al termine della linea in uscita, sfasata come segnale di 180 gradi, simulando così a tutti gli effetti questa posizione dell'altoparlante nella linea. Ok? Molto semplicemente, molto intelligente come soluzione, per questo l'ho voluta segnalarvela. Bene, per quanto riguarda invece l'altoparlante che utilizzeremo, a catalogo di Ciara ho trovato questo CSD 154, ovviamente un sub da 1000 watt, che ha anche una bellissima sensibilità di circa 94, con un fs a 31 Hz, ok? Ovviamente l'EBP ci permette di utilizzarlo in questo carico, ok? Bene, allora potremmo anche iniziare la procedura di simulazione. Ci avvaleremo
come sempre della procedura guidata, quindi input wizard, semispazio per quanto riguarda l'angolo solo di radiazione o fattore di direttività. Andiamo avanti, ci interessa il carico tromba ed ecco qua la voce tapped che ci interessa a noi. 3 segmenti sono sufficienti per la nostra simulazione. Il primo conico, profilo conico, il secondo, terzo, per semplicità anche eventualmente per la costruzione del box. Nessuna camera, neanche nella gola, riepilogo del sistema delle scelte fatte, finish per proseguire. Ok, in questa immagine è presente una espansione che ovviamente elimineremo. Finish per proseguire. A questo punto non ci resta che caricare i parametri TLS Ball del nostro altoparlante CSD 154. Solita procedura, non la ripeto. Allora, SD 750 cm, R 3,3 ohm con bobine in serie, BL 18,4, FS abbiamo detto 31, basso IS come preferite 129 litri, un QS da 0,35, QMS 5,15, LE 0,93, potenza abbiamo detto 1000 watt, Xmax 13, sì 13. Ricontrolliamo 750 33 31, sì, 129 spiccioli, 17,34 contro i 18,34, ci possiamo anche accontentare, l'importante è che restiamo con una tolleranza del 10%, 129, 0,35, 5,15, 0,33, una massa mobile di 164 contro i 184, aumentiamo un pochino. Ok, BL ovviamente lo stiamo perdendo, 18,4, il 10,2, 18 fino a 16 siamo coperti, fino a 16 siamo coperti, 0,34, 0,33, 30, anche qua, vabbè, fermiamoci così, sì, confermiamo con ok. A questo punto Tools, Ludo Speaker Wizard, per andare a configurare il nostro box, ok, che poi è la nostra linea. Per semplicità le sezioni saranno tutte uguali all'SD del nostro altoparlante, che è di 750 centimetri quadrati. Ok, quindi 750 la prima, la seconda, la terza e anche la quarta, ovviamente. Ora la L12 stabilisce la distanza dall'inizio della linea, quindi la parte frontale, ok? Vedete?
ovviamente la stessa distanza che ha la parte anteriore, cioè che irradia sulla parte anteriore, deve essere la stessa di quella posteriore, essendo un solo altoparlante. Quindi dove è posizionata la parte posteriore, all'anteriore anche la posteriore. Se questa sta posizionata a 16,50, anche l'L34 dovrà stare a 16,50, ovviamente. L'L23 invece è la lunghezza del segmento centrale, che utilizzeremo per accordare al quarto d'onda. Accorderemo a 30, calcolatrice, cancelliamo 344 che è la velocità del suono, a 30 che è la frequenza, abbiamo la lunghezza d'onda diviso 4 il quarto d'onda e abbiamo una lunghezza totale di 287. Ora siamo a 120, l'L23 la possiamo modificare a piacere. Abbiamo detto 200, che abbiamo detto 287, 200, sì, va bene, va. Ok, abbiamo accordato al quarto d'onda. Vediamo cosa abbiamo ottenuto. Togliamo la memoria ed ecco qua la nostra risposta, la nostra fatidica campana. Questo è caratterizzato diciamo, dall'accordo della linea a quarto d'onda. Qua invece abbiamo quella somma di quelle frequenze, diciamo, che vanno in somma con ritardo di mezzo ciclo, ovvero alla mezza lunghezza d'onda. Ok? Ora, come si può immaginare, anche in questo caso necessita di un filtro abbastanza repentino, ok? Come minimo del terzo ordine, che va a tagliare tutto questo, visto che è un sub di basse frequenze, questo andrà tagliato non più di 60, quindi tutto questo andrà via, ok? Col fonoassorbente possiamo vedere se riusciamo a smussare un pochino. Ovviamente tutto questo non ci interessa, che andrà via con il filtro, ci interessa sempre questa gamma qua di frequenza, questa banda passante qua. Allora andiamo su fonoassorbente e vediamo l'effetto che fa. Allora su questo segmento qua vediamo che va a agire praticamente in alta frequenza e non ci interessa, quindi lo possiamo anche eliminare, che non ci cambia la vita. Vediamo invece, qua vedo che fa effetto. È così. E abbiamo anche facilitato l'eventuale taglio. Ok? Vediamo invece su quest'altro segmento se no, abbiamo solo delle perdite e basta. No, no, no. Ok. Allora, cosa abbiamo ottenuto? Qua siamo ovviamente flat. Ancora qua diciamo 95 per avere un meno 3, 92. Dai, stiamo qua.
qua, 27 a meno 3, non male, per nulla, ok? Abbiamo detto che è lunga, diciamo 3 metri, quindi se viene ripiegata una volta sola abbiamo una colonna da 1,5 metri. Se viene ripiegata ulteriormente, una colonna da 1 metro per 3, ok? Ora vediamo in funzione invece della potenza applicata, ovvero dell'escursione. Consideriamo per ora il picco massimo che ce lo troviamo a 35. Consideriamo in prima battuta la X max, ok? Poi vediamo anche oltre la X max, vale a dire anche un 50% in più lo possiamo avere tranquillamente. Allora andiamo a aumentare, dicevo, la tensione, ovvero la potenza applicata, e raggiungiamo la X max in primis, che è pari a 13, giustamente, ok, ecco qua. Qua stiamo a 22, non ci interessa, sì. Bene, cosa abbiamo come potenza, come pressione, pardon? Abbiamo, qua stiamo ancora flat, a 33,118, meno 3, 115,5, 115,5, ecco qua, 27 comunque, giustamente nulla è cambiato, ma abbiamo la bellezza di 115-116 decibel a 27, tantissimo direi, ok? Andiamo a vedere invece cosa ci dice il modulo di impedenza. Beh, tutto sommato non male. Vedo che il fono assorbente ha smussato il picco per quanto riguarda la risonanza data dalla somma del mezzo ciclo, ok? Invece questa è tutto quello che crea la linea, non male. Vediamo invece il ritardo di gruppo, sarà tagliato ovviamente come dicevamo a 60, tutto questo andrà via. Abbiamo questo ritardo a 28, quindi non sarà per nulla percepito. Direi che va benone, sicuramente. Si può giocare ovviamente con il fono assorbente, si può giocare anche eventualmente con l'espansione. Potete fare tutte le modifiche possibili e immaginabili con la simulazione. Trovata la risposta che vi soddisfa anche in funzione dell'ingombro, e si può procedere eventualmente anche alla costruzione del box, che poi è semplice sostanzialmente, nulla di che, ok? Bene, io mi fermerei qua, non c'è altro da aggiungere. Spero che il video sia stato di vostro gradimento, mettete un mi piace per darmene atto. Sono sempre curioso di sapere se questi miei tutorial sono di interesse, sono apprezzati o meno. Bene, come dicevo, mi fermo qua, ci sentiamo per la prossima. Ciao!